tutto questo è stato racchiuso da quello che ha detto McTominay praticamente su Mazzocchi ai microfoni della Rai. Sì, Perché Andre, non so non so dove l'avete seguita, ma La McTominay Rai. ha detto, cioè, questo ragazzo, insomma, un bravo ragazzo, bla bla bla, beh, ha detto, parafrasando, si è fatto sempre un culo così in allenamento, cioè lui arrivava in allenamento e si allenava forte e quindi si merita tutto, insomma, tutta questa festa. Il concetto è esattamente quello, cioè che tutti le riserve, per così dire, si sono sempre allenate al 200% per essere pronti anche per quei pochi minuti. Lo stesso Simeone ha detto la stessa cosa. Lui sapeva di entrare, era consapevole di entrare la maggior parte delle volte, per difendere il risultato, non per segnare. Lui diceva io entravo per fare la corsa in più. e poi a volte esistono anche quei giocatori che, anche se non vedono tante volte il campo, sono uomini spogliatoio. Penso anche lo stesso Assolutamente. Simeone, cioè quando hanno intervistato Mazzocchi e McTominay hanno detto come vi capite, lui gesticoliamo e ci capiamo. Cioè, quello è uomo Fantastico. spogliatoio, Mazzocchi. Fantastico. È Forse gente che anche, ti serve, è gente che ti serve. sì, Ragazzi, anche che forse trasmetteva. non vi dimenticate che servono anche negli allenamenti, le coppie negli allenamenti. Ecco perché lui Sasa è arrivato, ma non è... anche prima Asa non giocava, nel Lecce non ha giocato. Tu comunque devi prendere un giocatore per avere le coppie negli allenamenti. Sì, vabbè, Poi sì, comunque ti serviva a livello numerico. a livello numerico ti serviva. Lo stesso Okafor, possiamo dire la stessa cosa di Okafor. Ah beh, diciamo, non lo so. Cioè, in questo caso o prendevi Okafor o pigliava Fernandez e lo mettevi in coppa fascia, No, ma sarebbe stato indifferente sarebbe stato perché uguale. allora sarebbe stato indifferente perché Conte comunque a prescindere, a meno che non arriva un fenomeno, non l'avrebbe mai fatto giocare tantissimo.